Buonasera, ben ritrovati all'appuntamento con l'informazione di Prealpina.it. Apriamo con i risvolti mediatici e giudiziari della tragedia del Mottarone. Piena e convinta solidarietà al giudice Donatella Banci Buonamici viene espressa da Luigi Maria Montefusco, presidente del Tribunale di Verbania. Il magistrato parla di esemplare e doveroso impegno profuso in un atto d'ufficio assunto in un'indagine delicata e complessa al solo scopo di accertare la verità. Banci Buonamici è il GIP che sabato 29 maggio, dopo gli interrogatori di garanzia, aveva respinto la richiesta di custodia cautelare per i 2 dei 3 indagati nel procedimento sull'indagine alla funivia del Mottarone, stabilendo di fatto la liberazione di Luigi Nerini ed Enrico Perocchio e gli arresti domiciliari per il solo Gabriele Tadini. In una nota, il presidente Montefusco afferma di ritenere che il clamore mediatico della tragedia e la condivisibile sofferenza per le vittime non giustifichino in alcun modo l'agonia e le preoccupanti minacce a cui il GIP è stato sottoposto da una parte dell'opinione pubblica. Passiamo ora all'emergenza Covid. Nelle tenso strutture di via Ottorino Rossi a Varese dal 10 dicembre scorso al 1 giugno sono stati trattati 570 casi di coronavirus inviati dai medici di base, andando così ad alleggerire la pressione sugli ospedali. Il punto è stato fatto oggi da ATS Insubria durante un incontro e tutti i dettagli saranno disponibili sul giornale di domani, in edicola e sui supporti digitali. Per quanto riguarda invece i numeri di oggi, si contano 277 casi su scala regionale. Complice infatti la giornata festiva di ieri, i tamponi processati sono stati 14.750, con un'incidenza che sale quindi all'1,9% contro l'1,3% di ieri. I decessi sono stati 7 in tutto, sempre su scala regionale, e nei reparti di terapia intensiva si registra un calo di 14 unità con il totale che scende sotto quota 200, mentre negli altri reparti si parla di 38 dimissioni. Nelle singole province i numeri sono ovviamente molto bassi. Brescia è prima con 62 casi, Milano seconda a 53, mentre Varese è settima con 13. E sempre in tema di Covid, resta alta la guardia a bordo dei treni, soprattutto di quelli utilizzati dai pendolari. Nonostante l'afflusso di passeggeri sia ancora piuttosto ridotto, complice la proroga fino a fine luglio dello stato di emergenza e dunque il potenziamento dello smart working, continuano le segnalazioni di utenti che viaggiano con la mascherina abbassata, e a questo tema è dedicato un approfondimento su prealpina.it. Passiamo adesso alla cronaca. È notizia di poco fa l'incidente al Campo dei Fiori che ha avuto per protagonista un ciclista impegnato in una discesa verso la zona di Gavirate. L'uomo ha perso il controllo della bicicletta ed è caduto a terra ferendosi allo sterno con il manubrio. Sul posto sono accorsi i volontari del soccorso alpino, i vigili del fuoco del comando di Varese e l'elicottero del 118. Dopo le prime cure sul posto, il ciclista è stato trasportato all'ospedale di Circolo e ulteriori aggiornamenti saranno disponibili sul nostro sito. Ospite d'eccezione oggi al Liceo Artistico Frattini di Varese, Corrado Roy, da 35 anni disegnatore di Dylan Dog, ha infatti incontrato gli studenti. Si è trattato dell'appuntamento conclusivo di un progetto avviato nel pieno del secondo lockdown. Roy aveva infatti guidato a distanza la classe terza A indirizzo grafico in un percorso intitolato Dal testo alla sceneggiatura alla realizzazione grafica, e anche questo argomento troverà spazio sul giornale di domani. Questa è l'ultima notizia, l'appuntamento con l'informazione di Prealpina.it torna come sempre domani alle 13, una buona serata!